Tavolo 16 Tavolo 16 Ripeto, Tavolo 16 Arbitra Dotta Tavolo 17 Isana, Devisio, Geroni, Sergio Contro Uppari, Carmelo, Serra, Francesco Ripeto, Tavolo 17 Arbitra Russo Tavolo 18 Balvoli Augusto Occhi Pitti Carlo Contro Rossana Emanuele Rave Emanuele Arbitra Brancini Grazie Grazie. Rolino al tavolo diciassette. Rolino Pagliocchi al tavolo quattordici. Ripeto, Rolino Pagliocchi al tavolo quattordici. Grazie. Ripeto, Rolino Pagliocchi al tavolo dici. Grazie. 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 Tessari al tavolo tre per l'arbitaggio. Ripeto, Tessari al tavolo tre per l'arbitaggio. Grazie. Grazie. Per lOne. Grazie per lVAI. Grazie. Presto sinistro. guardate. Grazie. Que straordinario e indietro con la tendencia. Grazie. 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 Tavolo 4. Arbitrato. Mazzari. Delorenzi. Di Silvio. Di Silvio. Battro 4. Arbitrato. Fernando. Grazie. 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 Paolo 10. Coppola acerata contra rocini Zagana. Ripeto, paolo 10. Coppola acerata contra rocini Zagana. Grazie. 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 Tavolo 14 da Zavi. Maglietti, Rolino, Pagliotti, arbitra bianco, Tavolo 14. Grazie. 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 Tavolo 12. Argentini, Romagnoli, Buschiazzo, Rosso, arbitra bianco, Tavolo 12. Grazie. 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 Tavolo 19. Grazie. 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 Tavolo 9, Torre Crosa. Ripeto, Torre Crosa, Cecicato, Romenti, Portola, tavolo 9, Ancora, Castaldi. Grazie. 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 Russo Antonio, tavolo 16. Grazie. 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 Gallina. Arina. Contro Moratelli. Schuster. Tavolo 15. Attità. Galapaglia. Ripeto. Gallina. Marina. Contro Moratelli. Schuster. Arbitrata. Colazzoni. Tavolo 15. Grazie. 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 Garza. Grazie. Rop Newspersia. Grazie a tutti. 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 Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. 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 a tutti.